Il nostro viaggio è stato pieno di momenti bellissimi, ricordi indelebili in ogni posto dove siamo stati, perché ogni posto con te diventa casa. Abbiamo affrontato ogni giorno anche i momenti difficili, sempre mano nella mano, senza perderci mai, senza mollare mai, con la consapevolezza che insieme avremo superato qualsiasi cosa. No, it's not, cause our love is too strong for that kind of talk to be more than a thought. If it were the stars and if I was the sky, I'd be jealous just to see you fill another's lonely night. Siamo cresciuti e maturati in questi 18 anni insieme, ma in fondo siamo ancora con i due ragazzi liberi, felici e spensierati e questa gioia di vivere me l'hai regalata tu e per questo ti sarò sempre grata. Sui nostri anelli c'è incisa una frase, semplice e pura, che racchiude tutto ciò che si arde. I still love you. E questa è la promessa che ti faccio oggi all'inizio del nostro nuovo viaglio. Ovunque ci porti la vita, qualsiasi cosa accada, sempre e comunque, I still love you. Vemi volare a te, ovunque! Vole! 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 Non so se per ognuno di noi in questa vita esiste veramente l'anima gemella, ma io so di averla trovata. Una donna che mi ama, mi rispetta e mi appoggi incondizionatamente. E ti assicuro, amore mio, che questi primi 17 anni insieme sono stati solo l'inizio. Ti amo, amore mio. Oggi è per sempre tuo, Pulic. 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 Pulic.